Amici bellini, è buon pomeriggio, nel senso che qua deve scattare il secondo video giornaliero per un motivo molto semplice, insomma, io sono incazzato nero e adesso mi devo far sentire perché così non si può andare avanti. Cominciamo. È letteralmente immarcabile. Se la vede Gattuso. Allora, ragazzi miei, io prima di tutto vi invito a iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, stiamo crescendo tantissimo a 5.000, vi faccio dei regali perché ve li meritate, il vostro supporto è straordinario e veramente arriviamo in fretta a questi 5.000 perché voglio darvi quello che voi mi avete dato sotto forma di giveaway, magliette, tazzine, le tazzette, questa è bella, eh? Magari senza subscribe, poi ci organizziamo. Ma comunque avrete visto, e se non l'avete fatto, il primo video di oggi, l'intervista al giornalista Ivan Elenes, si parla di Lozano, si parla del Napoli, si parla di come vedono i messicani il Napoli, è interessantissima, ci tengo moltissimo, andate lì a lasciare un like e un commento perché poi ci sarà la seconda parte sul suo canale. Ma io sono incazzato, cioè io stavo tutto contento oggi, mi sono svegliato, ah che bello, mi sono svegliato che il video è già pronto, il video già è online, non devo fare niente, stamattina mi posso dedicare alla musica, il basso sta lì pronto, agili mentalmente, sono fragile, tengo tutta l'idea pronta e a breve cacciamo la hit dell'estate perché quest'estate anche in lockdown voi ballerete questa hit incredibile, ma mi devo fermare perché? Perché la notizia del giorno, oltre alle notizie su Osimhen che sono gravissime, sono rumors, ok, aspettiamo delle conferme, aspettiamo delle notizie ufficiali sulle condizioni di Osimhen, se dicono l'interessamento del nervo si potrebbe parlare addirittura di stagione finita, qualcuno sta dicendo addirittura qua il ragazzo rischia che ha finito la carriera se i tre nervi sono interessati, questo non può correre più, resta zoppo, ho sentito il dottor De Nicola, se queste sono le condizioni si rischia brutto. Cioè praticamente il Napoli, il più grande pacco della storia del Napoli, non è Fidelev, non è Calderon, non è nemmeno Zuniga che gli fa il contratto e poi si infortuna per sempre, è questo qua, è Mister Victor Osimhen. Perché praticamente, cioè, tu compri, spendi 50 in 5 anni, vogliamo dire così, vogliamo dirne 80, 87, quanto lo dice De Laurentiis, perché considerando i bonus e le contropartite, un giocatore che ti ha giocato, ti ha fatto 2 gol, ti ha giocato 3-4 partite praticamente, dopodiché in nazionale si infortuna, è finita, è finita. Allora io voglio capire come funziona qua, poi dopo, perché se così è finita e si è infortunato nemmeno sotto le tue cioè, lavorando per te ma lavorando per la nazionale, ma noi sti soldi chi c'è da rete? Questa è la prima domanda, perché ci devono essere degli indennizi e non so se riescono ad ammontare a tutta la cifra, eccetera, eccetera. Ma come fai a dichiarare qual è l'indennizzo di un giocatore su cui tu avevi puntato tantissimo questa stagione e non lo puoi utilizzare mai più? Oppure lo puoi utilizzare l'anno prossimo, oppure tra qualche mese. Comunque il danno è enorme e ce ne stiamo accorgendo. Ivan Elenes dice: Ciuchi Osimhen gioca tantissimo, benissimo, ancora meglio perché in nazionale lui con Jimenez ha il puntero che lo aiuta a fare certi movimenti. Io poi guardo la partita del Napoli, c'è Llorente, che ma fa questo Llorente vicino a Lozano, non ci azzecca, anche per sfruttare il resto, quindi l'importanza di Osimhen è riconosciuta a livello internazionale. Però, qua mi ricollego alla questione di ADL, perché sto sentendo altre notizie pazzesche, incredibili, inaccettabili. Se le condizioni di Osimhen sono note alla società e non ce lo fanno sapere, è grave perché vuol dire io devo pensare male e devo pensare che praticamente voi non ce lo volete far sapere perché altrimenti se si sa e si sta venendo a sapere che la situazione è grave,
vuol dire che voi non avete alcuna intenzione di comprare un altro attaccante, cosa che dovreste fare assolutamente, perché noi non possiamo andare avanti con Petagna e Mertens e Llorente, cioè non si può fare. Llorente era fuori dal progetto, ma improvvisamente non può diventare centrale nelle cose, visto che Mertens comunque ha la sua età e visto che lo si stava utilizzando anche da trequartista. L'idea bellissima era che Mertens trequartista, Zielinski più dietro, e quindi lasciamo riposare anche un po' Fabian. Dem e Zielinski, Mertens lì davanti, e poi si può alternare con Bakayoko le partite più toste. Puoi inserire Lobotka, Zielinski o Fabian o Elmas nelle partite più facili, così costruisci di più. Così sì, ma se sei costretto a utilizzare Mertens perché Osimhen non ce l'avrai più, tu mi devi comprare una punta, ma adesso, a gennaio, perché altrimenti andiamo in serissima difficoltà. Non si arriva in Champions. De Laurentiis, mi senti? Non ci arrivi in Champions se non compri una punta, se non sostituisci Osimhen, se veramente è grave come si sta dicendo. E poi, la gravità, se sono vere, perché queste sono indiscrezioni che stanno uscendo, notizie secondo Repubblica, sembrerebbe che De Laurentiis abbia chiesto il rinvio della Supercoppa. Prima motivazione, i casi di Covid a Reggio Emilia. Mamma mia, ok. Seconda motivazione, mancanza di pubblico, perché la Coppa Italia non mancava pure il pubblico. Il pool dei premi delle partite, dei diritti televisivi è più basso. Oh, ma veramente stiamo facendo? Ma allora tu veramente vuoi farci prendere per il culo? Perché poi la gente non ti scrive a te, Aurelio, scrive a noi. Scrive a noi tifosi, gli altri tifosi scrivono a noi tifosi e dicono: pagliacci, avevate paura. Se lo scrivono adesso, se tu veramente hai chiesto un'altra volta il rinvio di questa partita, perché con queste motivazioni le debolisce, che non significano niente, io potevo pensare, appena ho letto la notizia, De Laurentiis dirà: veda, a loro manca De Ligt, a noi manca Osimhen, lo spettacolo del calcio, perché il calcio è il cinema, io potevo pensare che lui magari diceva questa stronzata e l'avrei attaccato per questa stronzata, ma se le motivazioni sono ancora più deboli, nel senso che questo è il calcio che dobbiamo giocare. Che significa a Reggio Emilia? Nessuno entra in contatto con nessuno, tutti tranquilli, si va allo stadio, bollati, controllati e si gioca, punto e basta. La situazione del Genoa era diversa, lì lo sapevamo che avevamo ragione a non partire perché ce l'aveva impedito l'ASL, ma se adesso non ce lo sta impedendo nessuno e tu chiedi di nuovo il rinvio, è colpa tua che ci fai prendere per il culo. La gente ha ragione a prenderci per il culo, quindi io mi dissocio immediatamente da questa richiesta, se è vera, perché aspettiamo sempre conferme. Perché con il Napoli, io non voglio dire fake news, perché non mi sto fidando, non mi sta piacendo la gestione, i silenzi, non mi sta piacendo, i silenzi si ricollegano anche al caso di Osimhen. Quindi io voglio aspettare, voglio conferme, cercherò conferme ufficiali, ma lo dico prima, se veramente è così che hai chiesto la cosa, sei ridicolo e ci stai facendo ridicolizzare a livello internazionale, perché il mondo ci guarda, i messicani ci guardano, la gente in Europa ci guarda, perché il Napoli è una società importante, anche grazie a te che ci hai portato in Europa in breve tempo. Ma mo Ciulis fa tutte sti figure merda, perché questa è una figura di merda se si viene a sapere che vuoi continuare a rimandare eccetera eccetera. Allora è vero, tu tenevi paura. Gattuso la voleva giocare, lo sappiamo, mi fido di Gattuso, i giocatori la volevano giocare, tu tenevi paura a sto punto. De Laurentiis, non dite avevate paura, dite De Laurentiis aveva paura, e a quel punto non vi posso più dire niente, perché non ho notizie al contrario, sinceramente. So l'impedimento, sento i rumori, le ambulanze, perché il periodo è comunque grave, ma tutto il mondo sta giocando a calcio, lo dobbiamo fare pure noi. Da New York, Valerio Fluido è tutto, questo è stato un video extra, seguite tutte le cose. I rumori, ma come già fai? Gli umori, perché questi sono mi state facendo diventare fragile mentalmente. Sono fragile mentalmente, anche io, perché non mi posso scegliere già fa tutti questi video una pièce all'altra, che devo fare musica ed è importante che finisca la canzone. Seguitemi sul canale anche Telegram che trovate in descrizione, così saprete dove vado live, se vado live, perché
dobbiamo fare delle cose. Amici bellini, vi siete iscritti al canale? Lasciate il like, se non vi siete iscritti al canale siete completamente pazzi. E se arriviamo a 5.000 iscritti, io poi vi faccio un regalo. Estrazione a sorte, si chiama giveaway, da Brooklyn. Valerio Solido, no, Saverio Solido, non mi ricordo.